svegliatevi le stelle non dicono bugie come fa la nasa da sempre e le pecore credono a tutte ste stronzate svegliatevi perché è da 500 anni che ci rompono i coglioni con queste palle che girano sti bastardi di massoni perché la sfera è una religione di merda dei massoni che se la portano da generazione a generazione con queste bugie satanistiche che usano il nome di gesù per pigliarvi a tutti per il culo perché loro sono gesuiti di merda le pecore dormono ancora e se ne fottono di quello che succede sulla nostra terra piatta svegliatevi tutti i stronzi che siete la terra piatta è vera la sfera è una bugia è solamente una teoria quella della terra a sfera mai stata provata invece la terra piatta ha vinto sempre da secoli per secoli ma il fatto è che i ricchi massoni comprano tutto da galileo galilei newton kepler copernicus einstein assieme a tutti sti stronzi di politici massoni che non pagano tasse e guadagnano con gli asilanti e tutto assieme con il vaticano quel papa di merda gesuita assieme alla mafia coglioni che siete svegliatevi e basta di litigare perché siamo tutti fratelli e sorelle non veniamo completamente dalle scimmie non veniamo da un'evoluzione ma veniamo da un piano progettato da dio che in tutto quello che vediamo orizzonte stelle pianeti eccetera che non è stato tutto una coincidenza svegliatevi e ribellatevi raccontatelo a tutti parenti amici eccetera eccetera svegliatevi non guardate televisione è la merda di pubblicità non esiste gravitazione sono soltanto stronzate dei massoni la sfera è una teoria una religione massona non esistono palle che girano un universo in espansione con paralleli universi l'unico universo che abbiamo è la nostra terra la terra sferica è soltanto una fantasia malata dei massoni della nasa quelli che programmano guerre capite voi siete programmati loro mettono tutto i terroristi e le loro storie fanno vedere a voi che li compattono un esempio i gemelli a new york li hanno battuti loro i massoni li hanno polverizzati ci spiega tutto perché loro vogliono questo sono gente senza cuore come la merkel in germania senza figli che vuole causare la confusione in tutta la germania italia e tutta l'europa e tutto il mondo loro sono massoni di merda smettetela con ste palle che girano che fate girare le palle svegliatevi e svegliatevi italiani